Poi non abbiamo mangiato, così? Sì, lo so, mi prendo qualcosa e vado a letto, posso? Certo. Jess, lo apro io. Ce la faccio. Cavolo. No, non mi serve il tuo aiuto, non voglio. Grazie. Figurati. Io vado a letto ora. Va bene. Non farlo. Vado a dormire. Ci vado anch'io. Notte, Miller. Notte, dei. Notte. Grazie a tutti